Benvenuti, oggi è venerdì 23 maggio 2025. Il sole sorge alle 5.46 e tramonta alle 20.07. La luna si leva alle 3.05 e cala alle 15.58. Oggi si celebra San Desiderio, protettore nei parti difficili. Il nome Desiderio deriva dal latino e significa desiderato. Oggi, 23 maggio, si celebra come ogni anno la giornata della legalità, con la quale si commemorano le vittime di tutte le mafie e in particolare ricorda gli attentati ai giudici Giovanni Falcone e Paolo Borsellino del 1992. Oggi compie 38 anni la cantante catanese Levante. Nata a Caltagirone, ha mosso i primi passi nel mondo della musica aprendo i concerti di Max Gazzè per poi spiccare il volo. Nel 2018 è stata giudice di X Factor. Buon compleanno anche all'attore e regista Massimo Ceccherini, che tocca quota 60. Sembrava destinato a una vita da imbianchino sulle orme del padre, ma l'attrazione nei confronti del mondo dello spettacolo lo ha portato prima alla corrida di Corrado e poi a recitare nei film di Alessandro Benvenuti e dell'amico Leonardo Pieraccioni, trampolini di lancio per una lunga carriera sul set. Infine sono 43 le candeline per la conduttrice televisiva e radiofonica Andrea De Logu. È stata protagonista alla RAI del programma Stracult e nel 2016 ha presentato alla radio il Festival di Sanremo. Erano le 17.57 del 23 maggio 1992. Giovanni Falcone, il coraggioso giudice antimafia, viaggiava a bordo della sua Croma bianca insieme alla moglie Francesca lungo l'autostrada Palermo-Mazara del Vallo. Ma all'improvviso, all'altezza di Capaci, un boato assordante. L'esplosione violentissima fece esplodere la macchina, uccidendo Falcone, sua moglie e anche 3 agenti della scorta che li accompagnavano, in altre 2 auto blindate. Una strage che ha lasciato l'Italia senza parole, una ferita ancora aperta nella nostra storia. Oggi ci addentriamo nel nanoscopico mondo dell'atomo. In particolare, sia atomi che molecole sono in grado di assorbire la luce che arriva dall'esterno e poi riemetterla dopo un certo tempo. Questo fenomeno viene detto fluorescenza o fosforescenza. La differenza è dovuta a variazioni nella composizione interna della molecola presa in considerazione. Avete presente quelle stelline che vengono attaccate nelle camerette dei bambini e che si illuminano al buio? In parole povere, hanno incamerato la luce durante la giornata per brillare e riemetterla durante la notte. Buongiorno ai 12. Oggi la Luna passa in Ariete e con i pianeti Nettuno e Saturno ancora quadrerà per qualche ora a Giove. Poi si andrà ad abbracciare con la bella Venere, ammorbidendo un po' tutto lo zodiaco. Vediamo cosa accade. Ariete, siamo vicini a tanti cambiamenti e la Luna ve ne porta uno, entrando nei vostri gradi, congiungendosi a nessuno e annunciandovi che dopodomani Saturno sarà nei vostri gradi. Pronti a cambiare la vostra vita? Toro, la giornata di oggi è una giornata quanto mai importante e significativa, sta cambiando un po' l'assetto della ruota zodiacale e finalmente sentite che tutto è di nuovo possibile, quindi recuperate fiducia in voi stessi e nelle vostre vite. Mercurio intanto arriva a congiungersi al pianeta Urano, non stupitevi oggi se sentirete le persone parlare un linguaggio che proprio non comprendete. Gemelli, il vostro cielo è sicuramente salutato dalla piacevolezza della Luna che passa in Ariete amica, risale l'umore, ma anche del vostro pianeta Mercurio che si sta congiungendo a Urano, rendendovi geniali, veloci, immediati, proprio come vi serve essere in questo momento molto complesso in cui dovete gestire molto bene le pubbliche relazioni. Cancro, una giornata oggi
che vede l'inizio della quadratura della Luna. Il vostro astro, congiungendosi dolcemente però a Nettuno, vi regala in mattinata dei sogni bellissimi. Leone, una giornata oggi che vede un bellissimo trigono della Luna, quindi l'umore torna a posto e presto starete bene nel vostro ambito. Marte, ancora presente nei vostri gradi, è tenuta a bada dalla bella Venere che lo addolcisce un po', ma attenzione però a non irritarvi. Vergine, una giornata oggi la più buona notizia è che l'opposizione della Luna è terminata, quindi moralmente torna tutto abbastanza sereno, anche perché avete avuto prospettive ed auspici di un miglioramento generale della vostra vita e dei vostri affari personali. Bilancia, una giornata oggi che vede l'opposizione non solo della bella Venere, vostro pianeta, ma anche della Luna. Le signore dello zodiaco sono in opposizione al vostro segno zodiacale, il che potrebbe generare una certa diffidenza in termini affettivi. Scorpione, oggi perdete il trigono della Luna che passa in Ariete e non vi parla più. Però Mercurio si sta congiungendo a Urano, il che significa che si dovrà stare molto attenti alle parole, diplomatici in maniera assoluta, proprio perché una parola detta male oggi potrebbe scatenare un uragano. Sagittario, giornata oggi che vede la stupenda luna di Trigono e quindi l'umore risale e quindi riprendete il vostro ottimismo, anche se Giove, il vostro pianeta, è fortemente attaccato da Saturno e Nettuno che vi chiedono una svolta concreta lavorativa e anche una vacanza e una fuga. Capricorno, buone notizie dal caro vecchio Saturno che tra un po' cambierà segno zodiacale, ma rimanendo ancora nel grado di Pesce con la Luna, oggi vi porta dolcezza e amore. Acquario, si stanno preparando tanti cambiamenti per voi e oggi saprete sicuramente gestire al meglio tante faccende che riguardano tutto il fattore comunicativo e relazionale che avete intorno. Siate chiari però con il partner e ogni tanto dimostrate dell'affetto a parole. Siete sempre un po' orsi da questo punto di vista. Pesci, una giornata veramente speciale, quella di oggi. La Luna è uscita nei vostri gradi e passate in seconda casa, si fa concreta ma non troppo, perché abbraccia proprio il vostro pianeta Nettuno, quello dei sogni, delle maree e dei sentimenti. Oggi è proprio una bella giornata. Siete pronti per un'avventura che vi porterà in luoghi esotici e pericolosi, popolati da feroci pirati? È la storia di Jim, un giovane che trova una mappa che rivela l'esistenza di un tesoro nascosto. Ci troviamo nel 23 maggio del 1883, quando lo scrittore scozzese Robert Louis Stevenson pubblica un libro che diventerà un mito per milioni di giovani lettori, L'Isola del Tesoro. Oggi scopriamo il significato dell'espressione "a taste of your own medicine", o in italiano un assaggio della tua stessa medicina. Ma da dove viene questa frase tanto usata? La sua origine risale addirittura alle favole di Esopo, in cui un truffatore vendeva medicine false e, quando si ammalò, gli furono somministrate le sue stesse medicine, che naturalmente non funzionarono. Da allora questa espressione è stata usata per descrivere la situazione in cui qualcuno riceve il trattamento che ha inflitto a qualcun altro. Insomma, chi la fa l'aspetti. Non perdete l'opportunità di restare sempre aggiornati con i nostri video. Iscrivetevi e attivate le notifiche per non perdere nessun nuovo contenuto. Oggi vi parleremo di due criminali che hanno fatto sognare l'America intera, Bonnie Parker e Clyde Barrow. Lei una giovane donna insoddisfatta dal suo matrimonio, lui un appassionato di armi e di auto. Insieme hanno formato la celebre Barrow Gang, una banda di rapinatori che ha tenuto la polizia sempre sulla corda. Alla fine però la loro avventura è stata stroncata dai Texas Rangers che li hanno uccisi in un'imboscata. Bonnie aveva solo 24 anni e Clyde 25, ma il loro nome è entrato nella leggenda. Ci salutiamo con la frase del giorno.
Ognuno di noi è una luna, ha un lato oscuro che non mostra mai a nessuno. Anche il nostro appuntamento di oggi è volto al termine. Vi ringrazio per essere stati con noi e vi rinnovo l'appuntamento a domani. Buona giornata dalla vostra Martina.